E finalmente ci siamo, anzi siamo parecchio in ritardo rispetto al lancio di DJI Pocket 3, qua ho ipotizzato il Pocket 3 Pro con sensore da 1 pollice e altre migliorie. Perché siamo in ritardo? Perché era aspettato a novembre e siamo a fine dicembre, ma ci sono dei rumors proprio di oggi con delle foto, ne parliamo alla fine. Perché deve uscire con delle caratteristiche importanti? Secondo me perché la concorrenza non è che sta lì a guardare, per cui abbiamo Thinkware Snap G che fra le altre cose ha la batteria sostituibile, alleluia, e poi parliamo di quella del DJI Osmo Pocket 3, la possibilità di inserire un microfono, non le cuffie, ma su questo abbiamo sopperito, un angolo di visualizzazione selezionabile wide, linear e narrow, che però a me crea dei dubbi per quanto riguarda le loro informazioni ufficiali, perché loro dicono che l'angolo di visualizzazione, vi faccio vedere qua attraverso questa simulazione, dovrebbe essere una lente equivalente di 24 mm, che è così, e questo è un simulatore interessante per capire il framing in base alla lente, vi lascio il link. Però 24 non è tanto, se teniamo presente che l'Osmo Pocket 1, che tutti criticavano perché era troppo stretto, era di 25, quindi era praticamente identico. E questo oggetto qua, a questa distanza qua, cioè l'Osmo Pocket 1 ha una distanza di un braccio che sono circa 40 cm, non inquadrava così, cioè abbastanza di me stesso, inquadrava soprattutto la faccia e tutti l'hanno criticato, tant'è che c'era anche l'adattatore. Thinkware dice di avere poi un angolo di 134 gradi che è più o meno equivalente a questo, cioè si vedrebbe a distanza di braccio la figura intera, che è più o meno lo stesso angolo di DJI Action 2. Attenzione però che l'attuale Pocket, il Pocket 2, è su 20 come lente equivalente e il sensore da 1 pollice che DJI usa adesso è dell'Air 2S, che come lente equivalente è 22, sarebbe un pochettino più stretto, quindi sarebbe un pochettino più stretto di questo qua, tipo una cosa così, e di solito per fare i vlog è meglio avere un angolo più ampio possibile, al limite di non fare la palla, di non deformare troppo. Ma quale vantaggio ci darebbe un sensore da 1 pollice? La DJI lo spiega sul suo sito. Ci darebbe un vantaggio come gamma dinamica, soprattutto per noi che andiamo in giro di giorno e siccome deve impostare la luminosità sul nostro viso, se il cielo è luminoso di sicuro lo va a bruciare, come qua fanno l'esempio di DJI Air 2S, ma DJI Avata è uguale rispetto ad Air 2S. Air 2S, quindi DJI Pocket 3 con sensore da 1 pollice, brucerebbe meno il cielo. E la stessa cosa si può dire per quanto riguarda invece le zone più scure, quindi le zone più scure dovrebbero essere più illuminate. Dov'è? Qua. Per cui laddove c'è un pitch black nel DJI Air 2, il DJI Air 2S, un sensore da 1 pollice, dovrebbe illuminare un po' di più. Ma questa cosa è vera? Sì e no, perché se andate a vedere questo video molto interessante che ho trovato online, che vi fa vedere proprio il confronto fra la camera del sensore 1 a 1.7 versus il sensore da 1 pollice, qua si vede che nelle zone scure in alcuni esempi si nota la differenza, per cui se notate la differenza più evidente è di un sensore più piccolo e che c'è più contrasto, le zone più luminose sono molto più luminose e le zone più scure sono molto più scure, ma questa differenza non c'è sempre, qua si vede bene perché questi alberi laddove sono vicino alla luce hanno più informazioni, ma in certe situazioni tipo in queste è praticamente equivalente. Teniamo presente poi che i nuovi sensori, mantenendo le dimensioni, diventano sempre migliori nella gestione delle condizioni di scarsa luminosità e di gamma dinamica. Quindi che cosa sperare? Eccoci qua. Questo è DJI Pocket 3 in base ai rumors anche che sono venuti fuori, per cui avevamo visto anche queste foto qua, se riesco a farle vedere, eccola qua. Allora, queste foto ci avevano fatto un DJI Pocket 3 che sono girate online con uno schermo più grande. A me sembra un fotomontaggio non bello, nel senso non che l'abbia fatto male, ma il prodotto di per sé non mi piace molto. Quindi in base a quelle che sono
la concorrenza, i rumors, le specifiche tecniche, questo secondo me potrebbe essere più credibile, più auspicabile. Andiamo a vedere perché sarebbe un prodotto molto figo. Abbiamo il sensore da 1 pollice con la gimbal del DJI Air 2S, ok? E qua c'è il sensore da 1 pollice con la scritta bella evidente 1 pollice e 20 megapixel che ci interessa relativamente. Abbiamo finalmente uno schermo molto più grande, perché veramente lo schermino del DJI Pocket 2 è inutilizzabile. Se io cerco di interagire qua, adesso non lo faccio perché sto registrando, ma è troppo piccolo, troppo pieno di informazioni, non va bene. Quindi uno schermo più grande, non dico che a me forse piacerebbe di più del sensore da 1 pollice. Un'altra cosa figa che io ho pensato che vorrei assolutamente vedere, perché io molto spesso vado in giro e registro a pagamento per clienti, conferenze, eventi, laddove ho bisogno da remoto di muovere la telecamerina, come sto facendo adesso con questo schermo iPad. Io posso spostare l'inquadratura, quindi se sei a una conferenza e succedono dei cambiamenti, le persone ti impallano la camera, tu la puoi girare da remoto, e uso questi che registrano abbastanza bene, mettendoli in power save, non in alta qualità, se no surriscaldano. Però in quei casi lì, siccome ti fai pagare, se ci fosse la scritta Pro, qua sarebbe un bel aiuto, cioè tu faresti una più bella figura ad avere un prodotto che si chiama Pro. Poi noterete qua che ha anche dei LED che a mio avviso sarebbero molto comodi, come io ho adesso sulla mia Sony ZV-E10 messa sul DJI Ronin RSC2, abbiamo la Tally Light, quindi l'indicazione che sto registrando non solo davanti, perché davanti va bene, ce l'ha in realtà anche adesso che mi lampeggia, ma sarebbe figo che l'avesse davanti e dietro, e poi avesse anche 3 LED, perché in questo modo quando la batteria scende, no, questi LED man mano si spengono. E io ho pensato, sta registrando, è rossa, se si spengono questi due, ne resta uno solo, vuol dire che sta registrando e la batteria scarica. Questa modalità 3 LED di quando sta registrando è comunque rosso, è abbastanza, secondo me potrebbe essere funzionale, ma ditemi voi cosa ne pensate. E poi ovviamente altri aspetti interessanti: avere un pannellino di controllo un pochettino più ricco, quindi avere il joystick fisso senza doverlo attaccare o staccare, 4 comandi non 2, fra l'altro non so se si vede bene, qua ho fatto dei pulsanti che come superficie alcuni sono piatti, alcuni sono a punta, in modo che noi senza guardare, perché stiamo lavorando e abbiamo un sacco di menate, di problemi, quindi senza a memoria, senza dover ragionare, sentiamo che il pulsante è diverso e ci ricordiamo la funzionalità. Quindi ne ho fatti alcuni appunti, alcuni piatti. Abbiamo le porte e finalmente sul lato la porta microfonica e la porta cuffie, e dietro, grande novità, abbiamo la possibilità di inserire una batteria. Io ti prego, DJI, non fare una batteria come ha fatto Thinkware, Snap G proprietaria, che poi dobbiamo venire da te, dopo 4 anni non le fai più e quella roba lì si butta perché non c'è la batteria. Metti una batteria al litio di quelle piccoline standard che noi fra 5 anni, 10 anni, 20 anni ci sono ancora, ce le compriamo a 6 euro, non spediamo un tubo e andiamo avanti per ore a registrare. Secondo me questo sarebbe un po' la somma di tutte le migliorie che vorremmo vedere nel DJI Pocket 3 rispetto al DJI Pocket 2. Poi a me piacerebbe anche che avesse la gimbal con i braccetti di metallo, come se fosse il DJI Ronin con il lock, quindi io me lo metto in borsa un po' così alla brutta, solo coprendo la lente. Però queste sono cose personali, e per favore scrivetemi voi se lo comprereste a 700 euro. Cioè 700 euro è una cifra eccessiva per questo tipo di prodotto? Si diventa un prodotto professionale o no? O 500? I rumors che sono circolati, ok, se li trovo, no, non qua. Allora, oggi è circolata questa foto su Twitter che parla di un prodotto DJI, il lancio imminente oggi, praticamente dicono oggi, ma in realtà andando a fare la traduzione qua dice Unpacked Time 2022 dicembre alle 21, però 2022 dicembre alle 21, a meno che non fosse 2022, perché oggi cos'è, già il 23? No, oggi è il 22, non so, o è sbagliata questa traduzione della data. Quindi dicono questi, tutti dicono DJI Pocket 3, DJI, secondo me sembra più una scatola di accessori, e mi sembra strano che facciano questa cosa qua in un negozietto in mezzo alla strada. Questi sono i tipici tipo negozietti taiwanesi piccoli, tutti compressi nei mega centri commerciali di elettronica, fighissimi da perderci le ore, ma
A me sembra strano, se io fossi DJI non so se lancerei adesso sotto Natale che la gente c'ha la panza piena col panettone, magari potrebbe essere la data più credibile di lancio dopo le feste di Natale dove c'è un po' più di attenzione, ma comunque io spero che arrivi questo DJI Pocket 3 Professional con il sensore più grande, lo schermo più grande e la batteria rimovibile di sicuro entro la primavera prossima, quindi febbraio-marzo potrebbe essere, se no si perdono anche l'onda di quelli che vanno in vacanza e vogliono registrarsi. Con un prodotto con un manico anche più largo, perché io l'ho fatto con questo manico più largo, anche perché questo qua è fin troppo piccolino, fai quasi fatica a tenerlo in mano da tanto è piccolo. Come al solito per realizzarlo ho utilizzato Moment of Inspiration, per cui ringrazio ancora Michael Gilson per quanto è facile da utilizzare, e invece render fatto con Blender e Cycles questa volta perché è troppo indietro. Qualsiasi domanda, dubbio o suggerimento, e mi raccomando iscrivetevi e fate iscrivere i vostri amici perché voglio avere le cose a prezzi più bassi. DJI Pocket 3, se dovesse uscire a 700, trovare un rivenditore che ce lo fa a 600, 500, 100, 200 euro in meno. Se siamo tanti riusciamo a farla bisogna sbattersi un po', non star lì a mettere like, ma a coinvolgere gli amici, dire iscriviti. Adesso siamo un po' più di 1000, dobbiamo secondo me arrivare almeno 10.000, in modo che quando è primavera dovete comprare l'Action Cam, dovete comprare i DJI Pocket 3, possiamo andare lì e dire guarda siamo in 50 interessati a comprarlo, ci fai un 50 euro di sconto? Se volete degli sconti bisogna fare un po' di fatica. Alla prossima. Ci vediamo alla prossima con le news sulle date di lancio ufficiali. Perché rispetto a novembre siete un po' in ritardino, DJI, ci fate soffrire questa volta. Va bene, e spero che tutto abbia registrato. Bah. Registrato. E tu mi stai seguendo ancora? Figo. E anche il telecomandino non è male, Stop.